San Gregorio, insegna e pastore della Chiesa di Cristo. Con la tua vita hai diffuso nel mondo pietà e dottrina cristiana. Hai mostrato a tutti il volto di Gesù come umile e buon pastore. Guidaci nel cammino della vita per giungere un giorno a contemplare quel tanto sospirato mistero di Dio. San Gregorio, stimolaci a cercare Cristo nel corpo consumato di un malato, nel viso oscuro di un peccatore, nella vicinanza di un escluso e nell'aiutare uno meno fortunato di noi. San Gregorio Magno prega per noi. Amen.